Eder, Mech, Pallister. Ultimamente sono usciti molti elementi dubbi sull'indagine. C'è la possibilità che si arrivi addirittura a una svolta o che comunque cambi qualcosa? Beh, certamente che sì, perché sennò il dottor Dainotti non avrebbe chiesto questi 25 ulteriori esami e in più il dottor Dainotti sta dicendo di dover indagare per omicidio, quindi una cosa molto importante. Io spero che la dottoressa Cattaneo riesca almeno a capire come è stata picchiata, perché lei è stata picchiata. Non è possibile che si sia fatta da sola. Lei ha il dorso delle mani rovinate e ci sono delle formiche su queste mani. Come mai? E sono formiche statiche. Sono morte con lei? Perché non possono essere venute dopo. E poi c'ha la faccia rovinata. Liliana potrebbe essere stata tenuta in un luogo freddo. Esatto, perché questo l'ha detto anche il consulente di Sebastiano, il dottor Baresani, se non sbaglio, che potrebbe anche essere stata tenuta in un luogo fresco o addirittura congelata. Perché io mi chiedo perché nel frigorifero della stanza mortuaria è stata messa a più 12 gradi. Cioè io di solito so che i morti vengono conservati al fresco, non a più 12. Io volevo fare un esperimento adesso qui con voi. Io mi sono portata un sacchetto della spazzatura da casa, è nuovo, originale, c'è anche le pieghe e volevo farvi vedere che per aprirlo sono costretta a maneggiarlo, no? Lo sapete tutti, no? Se avete fatto a casa questo. Di conseguenza lo apro, devo aprirlo fino in fondo, soprattutto se voglio infilarmi i piedi. Quindi come mai non ci sono le impronte di Liliana né fuori il sacchetto né dentro il sacchetto, dai piedi in su e dalla testa in giù? Siccome io sono stufa di sentire in certe trasmissioni che continuano a parlare di suicidio, allora ho voluto fare questo piccolo esperimento che possono fare tutti a casa. Allora, Silvia, sicuramente quella scena urla, quella è una messa in scena, è l'artefatto di un suicidio. Noi non crediamo assolutamente al suicidio. Quello che diceva Silvia, la cugina di Liliana, è che effettivamente non sono presenti impronte sui sacchi neri nei quali Liliana si sarebbe dovuta infilare. Ma al di là di questo non sono presenti impronte di Liliana neanche sulla bottiglietta che era all'interno della borsa di Liliana. Quello che non torna sono tutta una serie di altri elementi. Il cordino lasso che Liliana aveva intorno al collo, le buste nere, soprattutto quelle che Liliana ha infilato, non hanno nessuna funzione nell'economia di un suicidio. E poi, soprattutto, il tappeto vegetale sotto il corpo. Noi abbiamo visto il video che è stato fatto immediatamente dopo, cioè nel sopralluogo della polizia, no? Che fa immediatamente dopo la rimozione del cadavere. Quel tappeto vegetale è assolutamente intatto, è inalterato, non presenta alterazione, non presenta calpestì. Allora ci rendiamo conto che con una morte asfittica, attenzione a tossicologia negativa, perché Liliana, la tossicologia ci ha detto che non ha assunto sostanze psicotrope, droghe, quindi si immagina che comunque ci siano stati dei movimenti involontari, degli spasmi, qualcosa che comunque avrebbe dovuto, se non altro, danneggiare anche il tappeto sottostante e anche le buste. I sacchi neri sono assolutamente intatti. E ripeto, il cordino, così come quelle buste nere, non hanno nessuna funzione. Liliana ha detto tutto a Sebastiano e per questo è morta? Sicuramente sì, ed è per questo che è morta, per capirci. E lui lo sapeva, per capirci. Cioè qua ormai siamo... le affermazioni sono... Ma sì, ma non sono... Io non ho nessuna prova, non l'ho fotografato, ma lo abbiamo incrociato una volta per strada, quando lui in teoria non doveva essere lì, in bicicletta, quando io la portavo dalle amiche, per esempio. L'unica volta che io l'ho visto. Per il resto è emerso che lui la stava seguendo, per cui ci stava seguendo da tempo. Se lo trovavano tra parenti, col fratello, con le amiche, eccetera, improvvisamente a capitare dove loro erano a prendere un caffè o cose simili. Motivo per il quale è chiaro che sono congetture, io non ho nessuna prova, parlo però perché sono convintissimo che Sebastiano di noi sapeva molto di più di quello che intende dire. Questa è una favola, secondo lui. Liliana fatta fuori da Sebastiano? Certo, io sono convinto di sì, se non lui sa chi. Ma
ma io mi sono esposto dal giorno dopo, il 15 di dicembre, io ero in questura a raccontare tutte le nostre storie. Talmente idiota, scemo. Se l'autopsia aprisse all'omicidio, secondo te il sospettato principale sarebbe Sebastiano? Io ho sempre ritenuto che in quel caso Sebastiano sarà quantomeno per forma indagato. Io continuerei a dire che Sebastiano lo sapeva. Lo sapeva perché il 29 di dicembre, in una visita a casa mia, mi ha detto che venerdì Liliana doveva andare a stirare le camicie da Claudio. Questo è quello che ha detto me. Io che motivo avrei per raccontare una cosa, poi sta sul cellulare. Infatti questa è una cosa che è uscita fuori da poco, ma che tu per fortuna hai detto subito, quindi nessuno la può mettere in dubbio. Ma come mai Sebastiano continua a raccontare tante storielle? Non lo so, dovete chiederlo a lui, solo che lui in 28 mesi non ne ha detto una che sia una uguale giorno per giorno. Lui ha sempre cambiato versione. Io voglio mostrarvi semplicemente tutti i nostri contatti solamente delle ultime 2 settimane. Telefonate sacre con ora, minuto, eccetera. Il primo dicembre lei è rimasta a casa mia 6 ore, dalle 9:12 in poi, 6 ore a casa mia. Il 2, il 3, il 4 dicembre, come il 10, 11 e 12, loro erano fuori Trieste. Voglio dimostrare semplicemente che lei mi ha chiamato in 17 volte in 2 settimane, lei mi ha chiamato 14 volte e io a lei le ho telefonato 3 volte, 3. Fulvio, stamattina è andata maluccio. Prova a parlare ora, che noi siamo tutti al tuo servizio. Non va dimenticato che l'unica persona tra tutto il gruppo di persone che hanno votato attorno a Liliana e continuano a farlo, la persona che conosceva da più tempo Liliana era solo suo fratello. Nessuna altra persona l'ha conosciuta prima di me. E come ho detto più volte, un po' ironizzando, io ho detto che a Liliana la conoscevo circa da 600 mesi. Si faccia un po' il conto. Niente, comunque, dato che è evidente che le cose che io dico vanno contro il copione di questa telenovela che hanno messo in atto le varie emittenti televisive, per me non ci può essere spazio, no? E quindi non mi rimane altro. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.